Sono contentissimo di potervi parlare di questa tastiera meccanica da gaming by Logitech top di gamma per un motivo molto semplice, perché è wireless. Qualcuno storcerà il naso, ma assolutamente no, perché ha un sistema Lightsped estremamente veloce con un dongle dedicato che ci consente di poter giocare senza alcun ritardo, quindi non perderemo assolutamente qualche mossa quando giochiamo online, un millisecondo semplicemente in ritardo, davvero nulla. È stata testata grazie anche all'aiuto di videogamers professionisti a livello mondiale con EA Sport. Allora vi dico subito che la tastiera è fantastica, assolutamente fantastica, mi ha catapultato, come ho scritto nella recensione, negli anni 80, quel click dei tasti è la particolarità proprio della tastiera meccanica, che c'è però è stato portato a livelli tecnologici dei giorni nostri. Vi dico subito che questa tastiera ha un layout US International, non storcete il naso perché questa c'è in commercio e questa ci dobbiamo tenere. Quindi automaticamente possiamo utilizzarla tranquillamente perché alcuni tasti sono un pochettino diversi come la punteggiatura, le frecce, ma le lettere rimangono le stesse. Illuminazione LED fantastica con milioni di colori per ogni tasto, gestibile con il software di Logitech G-Hub. Insomma, possiamo fare veramente tutto, assegnare delle macro, questo lo vedremo dopo. Ho inserito anche all'interno di questo video un piccolo clip dove vi faccio vedere un pochettino l'unboxing iniziale, perché poi la tastiera è stata utilizzata con moltissimi giochi ed è stata ultra testata. Vi dico subito che il layout, diciamo, abbiamo detto US, ma abbiamo anche il sistema, perché ci sono tre particolari di questa tastiera. Questo qui è GL Tactile, che dà un rumore particolare ai tasti quando facciamo il click. Qualcuno si è lamentato e ha detto che la tastiera è rumorosa, probabilmente non conoscono le tastiere meccaniche, non conoscono i giochi e non sanno che chi gioca vuol sentire quel rumore, quindi quello non è un difetto, ma bensì è un particolare pubblicizzato proprio da Logitech per le tastiere meccaniche. Dicevo, tastiera wireless, ve la faccio vedere molto bene, eccola qua, la prendo, monolitica assolutamente, guardate il profilo, molto rigida, alluminio, acciaio, tasti ribassati, sentite il rumore, illuminazione fantastica, tasto di accensione sopra, ricarica direttamente micro USB, cavo da 1,80 m, ve lo faccio vedere dopo, e vi dico che questo è il rumore tipico della tastiera meccanica. Sentite? Ma andiamo a vedere un pochettino da vicino la nostra tastiera. Eccoci, vi faccio vedere prima, vediamo un attimino l'unboxing che è stato fatto. All'interno della scatola troviamo il nostro scatolino con il manuale di istruzione, che ci dice ben poco, perché eccolo qua, lo vedete, c'è un adesivo all'interno, ci sono delle istruzioni per quanto riguarda la rimozione della batteria e il collegamento del cavo che è lungo 1,80 m e ci consente di poter utilizzare sia la tastiera in modo cablato che ricaricarla. La batteria dura veramente tantissimo, che prolungare il nostro sistema di ricezione. Eccolo qua, lo vedete, G915, parliamo di Lightsped e questo è il cuore della tastiera insieme al ricevitore, perché ci consente di poter utilizzare questa tastiera un millisecondo, quindi va velocissima, ma ne parleremo subito dopo. Vi dico che comunque il sistema di ricezione è duplice, perché c'è oltre al wifi abbiamo anche il Bluetooth, quindi la possiamo utilizzare per gli applicativi Office attraverso il Bluetooth, collegandola direttamente ad Android, iOS, insomma con tutto. Questo è l'unboxing, dalla scatola esce questo, non c'è altro, ma è molto molto rifinita. Layout americano, ne parleremo dopo. Profilo GL Clicky, che è un profilo particolare per il rumore dei tasti, ma andiamo a vedere un pochettino nei particolari la tastiera. Eccola qua, ve la faccio vedere in tutta la sua eccezionale bellezza. Questa tastiera mi è rimasto senza fiato perché è veramente rifinita in modo perfetto. Guardate il profilo di questa tastiera, è spettacolare, ultra piatta. Ma iniziamo subito dalla parte sottostante. Vi faccio vedere, scusatemi, la velocità, non so se nemmeno se l'ho allineata bene. Qui abbiamo la batteria di lunghissima durata che può essere tranquillamente sostituita. Abbiamo i piedini con doppia regolazione, ci porta fino a 8 gradi, guardate. Possiamo decidere se alzare il piedino più largo oppure il piedino più basso, decidendo un profilo piatto, semipiatto oppure un pochettino più rialzato. Mentre invece nella parte anteriore vi faccio vedere veramente monolitica, fantastico il profilo dei tasti, ve lo faccio vedere ancora meglio. Allora, ingresso micro USB per la ricarica e per l'utilizzo anche del cavo di prolunga, accensione, ecco qua, vedete i colori che possono essere gestiti attraverso G-Hub, il software di Logitech. Ampia scelta di software per poter gestire tutte le tastiere, tutti i mouse gaming. Allora vedete, intanto il colore sta cambiando perché diciamo che comunque abbiamo iniziato un pochettino ad operare. Abbiamo iniziato a giocare a svariati giochi. Vedete che il lampeggio è Bluetooth, questa è una cosa che vi volevo far vedere perché ha doppia modalità di collegamento. Wi-Fi, che ci consente di poter utilizzare attraverso il dongle che vi ho fatto vedere prima con Lightsped alla velocità di 1 millisecondo, quindi ultra veloce.
mentre invece se vogliamo utilizzare degli applicativi, vogliamo utilizzare il telefonino, vogliamo utilizzare iOS, possiamo tranquillamente scrivere anche sul tablet attraverso questa tastiera wireless, perché utilizziamo la modalità Bluetooth. Abbiamo tutta una serie di opzioni, vedete, tasti comunque dell'illuminazione, tasti di memoria, i tasti G, eccoli qua, quelli che possiamo programmare per creare delle macro. In poche parole avete spesso giocato a qualche gioco tattico, in particolare World of Warcraft. Per fare delle magie bisogna fare una combinazione di tasti, quindi attraverso il software di Logitech possiamo programmare i tasti e possiamo decidere in un solo tasto di dare 3-4 azioni che si susseguono con uno scarto di qualche millisecondo. Abbiamo la possibilità di poter memorizzare 5 tasti G per 3 memorie, quindi per 3 profili. Abbiamo anche il profilo luminoso gaming, in questo caso attraverso il software premiamo il tasto del joystick e possiamo decidere di far illuminare ad esempio i tasti che noi utilizziamo per andare avanti e dietro, sparare e saltare. Quindi in poche parole con questo sistema utilizzeremo solo alcuni tasti illuminati mentre il resto rimane spento. Ma spostiamoci da questo lato, vi faccio vedere, vi ricordate il rotellone di cui vi ho parlato nella recensione su Amazon? Eccolo qua, lo vedete, questo è bellissimo, ci consente di poter gestire la multimedialità, in particolare il volume, semplicemente spostando tasti multimediali, volume per zittire il volume, brano avanti e dietro, pagina, insomma possiamo memorizzare quasi tutto. Vi dico che comunque c'è da divertirsi perché basta scaricare il software e possiamo decidere di dare ai tasti alcune funzioni. Gli unici LED di illuminazione sono il maiuscolo, il caps look, e poi abbiamo la batteria che inizia a lampeggiare quando si sta scaricando, quindi la ricarichiamo in modo molto veloce e riusciamo tranquillamente a giocare in un tempo veramente quasi infinito. Tastiera bellissima, ve lo dico in tutta sincerità. Ci saranno ulteriori test, ci sarà una conclusione del mio video, ma ora io volevo farvela vedere veramente in tutta la sua bellezza. Guardate, eccezionale, guardate qui. Allora vi dico subito che qualcuno ha criticato, come vi dicevo, la questione dei tasti, il rumore dei tasti, ma sentite. Allora, questa è la particolarità di una tastiera meccanica. Stiamo parlando di una tastiera meccanica di altissimo livello. Eccola qua. Vi dico che ci sono tre tipi di tastiere. In questo caso il profilo di questa tastiera dà risalto comunque al rumore tipico della tastiera meccanica. Vi dico in tutta sincerità. Layout americano, benissimo, ho inserito una foto all'interno della recensione su Amazon, vi farà vedere un pochettino le differenze tra layout US International e layout italiano. Cambia qualcosa, cambia la punteggiatura, le frecce ad esempio che sono poste qui sono state spostate, insomma ci si abitua in modo molto facile. È davvero bella da utilizzare, piatta, la possiamo alzare, regolare, tenerla piatta come piace a me, ma la cosa bellissima è il profilo in lega di alluminio con una piastra d'acciaio all'interno, la rende molto rigida ed è molto compatta, anzi vi dico anche le misure così vi do un'informazione in più: 48 cm per 15 cm per un'altezza di 1 cm. Io per ora sto utilizzando questo mouse, vedete, sempre della Logitech, parliamo del MX Master 3, che ci consente anche di poter fare direttamente, utilizzare il flow per spostare da un computer da un sistema operativo all'altro, ad esempio delle cartelle. Poi ne parleremo in seguito quando farò una recensione direttamente per questo mouse dedicata proprio al flow. Allora amici, sarò rapidissimo. Vi dico subito, consigliata, sì, acquistatela, sono soldi ben spesi, sarà una tastiera definitiva. Peccato forse per layout USA, se fosse italiano sarebbe una tastiera veramente definitiva, la possiamo utilizzare con Bluetooth, la possiamo utilizzare con il wifi ultra veloce, la possiamo utilizzare con gli applicativi software, la possiamo utilizzare con iOS, con i telefonini, con i tablet, insomma possiamo fare tutto, ma la cosa importante è che è wireless ed è ultra veloce. L'illuminazione, la gestione è fantastica, non ci sono paragoni assolutamente, a me sinceramente mi ha fatto innamorare completamente. Pertanto ci metto la faccia, vi do la mia parola che è una tastiera veramente performante. Mi sono confrontato con altri recensori, con altre persone, ho letto recensioni anche estere, tutti sono dello stesso avviso. Qualcuno la critica? Probabilmente sì, ma c'è anche chi la ama come me, quindi pertanto io mi permetto, se mi permettete, di consigliarla. Se avete domande scrivetevi, sarò ben contento di potervi dare delle delucidazioni. Ciao a tutti ragazzi!